rapporto congiunturale innanzitutto fa un'analisi di quello che è preliminarmente il 2022, ma nella realtà, attenzione, perché c'è stata una tale volatilità rispetto a quella che erano i mercati, una tale variazione dei prezzi e dei costi che quel dato, se vogliamo guardarlo rispetto alla situazione agricola, è poco significativo. È molto significativo per quello che è accaduto alle aziende del comparto, però se vogliamo da questo ricavare qual è il trend futuro delle produzioni agricole, allora qui inizieremo ad avere delle serie difficoltà. È evidente però che ha segnato in maniera molto chiara un passaggio per cui le imprese hanno dovuto far fronte a degli incrementi di costi e anche degli incrementi di valori, non sempre però sufficienti per pareggiare quelli che erano i costi generati da squilibri che non derivavano certamente dalla componente agricola, ma erano derivati dalla congiuntura internazionale piuttosto che dalle situazioni legate agli eventi atmosferici. Hanno dovuto far fronte anche facendo delle variazioni anche culturali, su cui devo dire la verità che anche quest'anno si vedono già gli effetti di queste variazioni sulle colture autunno-vernine, una diversificazione all'interno delle aziende e anche una ristrutturazione del sistema che gestisce i prodotti, che è andato a creare le condizioni per le quali si faccia una gestione su più ampia scala delle produzioni, che questo è sempre positivo. Positivo perché consentirà di affrontare comunque anche il futuro con delle valutazioni oggettive fatte in un'annata oggettivamente complicata. Per cui luci e ombre, questa volta è come fossimo sotto una luce fortissima, per cui si fa fatica a capire quali siano realmente le differenze cromatiche tra una situazione valida e una che ha creato delle difficoltà, perché purtroppo le perturbazioni di mercato offuscano la capacità di analisi. È certo però che un dato valido da tenere in considerazione è quello che al netto delle variazioni economiche e al netto delle variazioni di mercato, il sistema sta evolvendo dal punto di vista di una sempre maggiore richiesta di specializzazione da parte degli imprenditori e di aggregazione da parte degli stessi. Quindi questi due segnali penso che sarà certamente valido pensare che saranno perduranti anche su tutta l'annata 23, dove tra l'altro speriamo che continui una situazione climatica normale, oserei dire normale anche se le piogge di questo periodo per qualcuno sono già diventate anormali e questo inizia a essere un problema, perché non possiamo costantemente trovarci nella condizione che fino a ieri ha piovuto troppo poco, oggi in una condizione assolutamente normale sta piovendo troppo. Ecco, su questo credo bisogna avere il giusto equilibrio. Vedremo alla fine, come al solito, i conti si fanno alla fine, non su un'annata agraria. Grazie Assessore.